Ancora buongiorno a tutti voi da Telefriuli, bentrovati a questa nuova edizione del nostro telegiornale. È partito questa mattina dalla sede della Protezione Civile di Palmanova il secondo carico di farmaci destinati ai feriti e ai profughi provenienti dall'Ucraina. Dopo il primo convoglio, che è partito l'8 marzo, il nuovo carico di dispositivi medici arriverà sempre ai confini tra la Romania e l'Ucraina, come richiesto dal Dipartimento Nazionale. Il materiale sanitario servirà a dare sostegno a chi sta scappando dalle città sotto assedio e intanto proseguono i lavori per portare in Slovacchia il centro di smistamento. A dare l'annuncio è stato il vicegovernatore della regione con delega alla protezione civile Riccardo Riccardi proprio dalla centrale operativa di Palmanova. E intanto emergenza profughi ucraini a Pordenone, 40 i posti a loro riservati all'ex centro anziani di Torre, ma la situazione sotto il profilo dell'ospitalità potrebbe complicarsi con i prossimi arrivi. Il comune di Pordenone apre le porte ai profughi ucraini e mette loro a disposizione i locali dell'ex centro anziani di Via Piave nel quartiere di Torre. Per ora la situazione è sotto controllo dal momento che la maggior parte dei profughi stessa è ospite in città da parenti connazionali. I problemi potrebbero emergere nei prossimi giorni qualora i flussi dovessero essere maggiori rispetto a quelli previsti. È evidente però che dovremo attendere quale sarà l'afflusso successivo di profughi, anche se circa 2/3 di quelli che sono arrivati attualmente sono ospitati da parenti o da amici, ma questo non significa che anche i parenti e gli amici prima o poi chiederanno aiuto. Noi sindaci siamo in difficoltà, siamo i sindaci dell'emergenza, abbiamo vissuto l'emergenza della pandemia, adesso stiamo vivendo l'emergenza della crisi ucraina, l'emergenza della crisi energetica, l'emergenza dell'aumento dei costi delle materie prime che si riverbera sui nostri bilanci e sui nostri cantieri, quindi siamo tutti in grande difficoltà. Cerchiamo di mettere in campo tutte le misure possibili, ma francamente un periodo così complicato non è facile da gestire senza qualche errore. L'incubo di un disastro nucleare torna a spaventare il mondo, vista la presenza di centrali nei teatri di guerra. Dei possibili devastanti rischi abbiamo parlato con il fotografo spilimberghese Pierpaolo Mitica, autore di numerosi reportage da Chernobyl e primo fotoreporter italiano a entrare nella zona di esclusione di Fukushima. Che effetto le fa oggi vedere Chernobyl in mano ai russi e il fatto che avvengano dei bombardamenti intorno a centrali nucleari? La situazione è molto complessa, sia a Chernobyl che nella centrale di Zaporizhzhia. Un'altra delle problematiche che c'è adesso a Chernobyl proprio per questa guerra è questo famoso sarcofago che è stato costruito appunto da tante ditte, tra cui la Cimolai. Non è un sarcofago che può resistere a bombardamenti, perché non era stato pensato per questo. Quindi lì il grosso rischio è che cada un colpo di mortaio, un missile, una bomba durante una fase di guerra e possa bucare, distruggere questo arco e disperdere appunto queste 180 tonnellate di materiale radioattivo. Non dimentichiamoci che a pochi chilometri dal confine qui c'è la centrale di Kursk, che anche questa insomma ogni tanto ci fa rizzare i capelli. Sì, è una centrale ormai vecchia. Calcoliamo che una centrale, il ciclo massimo dovrebbe essere di 40 anni. E le stanno tutte estendendo perché chiaramente hanno bisogno di energia e per ammortizzare i costi estendono la loro vita, ma più estendi la vita e più aumentano i rischi di incidenti. E quando succede un incidente nucleare come Chernobyl, come Fukushima, abbiamo visto che non ci sono confini. La radioattività va dove lo porta il vento e quindi potrebbe capitare anche a noi. E a proposito ancora di solidarietà, domani partirà un furgone carico di aiuti che sono stati raccolti dal comune di Premariacco, dove intanto sono arrivate 2 ragazze ospiti da parenti che sono scappate dai bombardamenti su Kharkiv. Partirà domani con la protezione civile l'ultimo furgone di aiuti per l'Ucraina raccolti dal comune di Premariacco. Un grazie particolare va alle associazioni che stanno curando tutto quello che è la logistica, un grazie particolare va anche alle aziende che in un momento di crisi hanno partecipato in maniera molto generosa a questa raccolta. Ieri sera, mentre stavamo smistando gli ultimi pacchi, ci hanno fatto visita 2 ragazze che sono arrivate da pochi giorni nel nostro comune dall'Ucraina, si sono ricongiunte con una sorella, sono rimaste 7 giorni sotto i bombardamenti, sono rimaste per 7 giorni chiuse in cantina, finalmente sono riuscite a scappare e sono arrivate a Premariacco.
Si richiede di ampliare la realizzazione di impianti green, ma il materiale non c'è, visto che si è guardato al prezzo, meno invece a pianificare meglio, rinnovando un piano energetico con 30 anni di ritardo. È il pensiero di Graziano Tilatti, presidente di Confartigianato Udine. Lei l'ha definita nelle ultime ore una tempesta perfetta. Che cosa si fa riferimento? Torna la domanda: a chi giova questa bolla speculativa, perché alla fine rischia di portare dei maggiori vantaggi per alcuni, ma di impoverire il resto del paese e il resto dell'Europa. E quindi il nostro è un appello al governo e all'Europa perché prenda in mano questi temi che sono l'energia, le materie prime e anche il problema sociale che da questa bolla inflativa può derivare. Tilatti, quanti rischiano di chiudere? Beh, il rischio è grande perché le piccole imprese oggi, per effetto dei costi dei materiali, in particolare quelli che lavorano nella subfornitura, per effetto dei costi delle materie prime e del costo energetico, non sono più competitivi e devono comunque onorare delle commesse che avevano preso non tanto tempo fa. Quindi a questo punto credo che queste aziende, esaurite i loro impegni, non ne prenderanno altri e quindi perlomeno sospenderanno l'attività. C'è stato e c'è l'appello alle energie rinnovabili. Tutto bello, tutto fantastico, ma di fatto non ci sono i materiali. Oggi siamo in carenza di materiali perché abbiamo fatto un errore sotto il profilo della filosofia dell'impresa, perché piuttosto che produrre era meglio comprare dove costava di meno. A Palazzo Tronco è stato siglato un protocollo tra Comune di Udine e Guardia di Finanza per la gestione dei fondi del PNRR con la massima trasparenza. A Udine dovrebbe arrivare una 50 di milioni di euro. Ha lo scopo di garantire trasparenza e legalità nell'accesso ai fondi del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, il protocollo d'intesa tra il Comune di Udine e il Comando Provinciale della Guardia di Finanza, sottoscritto a Palazzo d'Aronco alla presenza del prefetto Massimo Marchesiello. Abbiamo stabilito alcune regole, di collaborazione per controllare, e questo è un compito della Guardia di Finanza, che tutte le procedure per l'utilizzo di questi fondi, che saranno abbastanza ingenti, perché già abbiamo 20 milioni, ma puntiamo di arrivare a una 50 di milioni, perché stiamo partecipando ai bandi, siano spesi correttamente, che le gare siano fatte rispettando tutte le norme di legge e poi tutti gli adempimenti conseguenti siano rispettosi in pratica delle regole, delle norme di legge. La fase antecedente, quella dei contratti, prima di sottoscrivere i contratti, già prevede i controlli e le verifiche antimafia da parte della prefettura. Poi successivamente però i problemi nascono anche quando si deve dare esecuzione a un contratto e realizzare un'opera, perché ad esempio ci possono essere i problemi nei subappalti, quindi ingressi di nuove aziende, quindi nuovi soggetti da controllare. E quindi è necessario mantenere sempre alto il livello di attenzione. Sistemazione delle aiuole e realizzazione di un orto per i bimbi. Ci hanno pensato gli alpini del gruppo Rizzi Udine per l'asilo 1° maggio. Andrea Rizzi, capogruppo degli alpini dei Rizzi. Voi siete in questa scuola materna a ridosso di via Martignacco, la scuola materna 1° maggio, per fare che cosa? Le maestre ci hanno chiesto da sistemare le aiuole all'esterno e fare un piccolo orticello per lavorare con i bambini. Questa non è la prima volta che fate queste cose, no? No, siamo sempre attivi in giro per la circoscrizione del territorio nostro, quello che riguarda Rizzi, San Domenico, Cormor e Viazzo del Sole. Quindi diciamo che i bambini troveranno degli spazi per poter piantare le loro... Sì, e vedere crescere le piantine. Gli alpini dicono sempre sì. Diciamo di sì. Il Comitato contro i passaggi a livello di Via Cividale ha presentato Art Park. Si tratta di un'iniziativa artistica che porterà decine di artisti ad esporre nella chiesa del Sacro Cuore, ma l'obiettivo dichiarato è che le opere possano essere ospitate al più presto negli spazi ora occupati dal tracciato ferroviario.
Una vera e propria galleria d'arte all'aperto per dire basta ai passaggi a livello di Udine. Il Comitato Mansi, presentando le 10.000 firme raccolte in questi anni di battaglia contro la ferrovia, ha lanciato la prima edizione di Art Park. L'obiettivo dichiarato del comitato è infatti che l'attuale tragitto dei convogli diventi un corridoio verde, capace non solo di spingere i cittadini ad una mobilità slow, ma anche di ospitare eventi e vernissage. L'Art Park porterà per 2 giorni decine di artisti e centinaia di opere d'arte nel piazzale della Chiesa del Sacro Cuore, in attesa che per le prossime edizioni possa essere ospitato dal futuro ex tragitto ferroviario. E se noi avessimo il parco urbano, cosa rispetto al quale stiamo lottando da oltre 12 anni, tutta quest'arte sarebbe esposta dentro il parco urbano, non solo aperto all'arte, ma aperto a tutti i cittadini che volessero utilizzare il parco per andare in tutti i servizi di prossimità. Parliamo di farmacie, parliamo di centri commerciali, parliamo di negozi, di teatro, parliamo di scuole. Alle 15.30 primo impegno le Final 8 di Coppa Italia, Roseto degli Abruzzi per l'OEB Gesteco Cividale che affronterà San Miniato. Non ci sarà a dirigere la squadra coach Pillastrini perché è fermato dal Covid. Al Palamaggetti di Roseto degli Abruzzi alle 15.30 va in scena il quarto di finale di Coppa Italia di Serie B di basket. Di fronte alla UEB Gesteco Cividale ci sarà San Miniato, non ci sarà coach Stefano Pillastrini, fermato dal Covid, che solo ieri aveva definito questa qualificazione come un premio sia per la società che per la squadra, dopo un girone d'andata quasi perfetto e costellato da una sola sconfitta in trasferta. Cercheremo di dare il massimo e arrivare il più possibile avanti contro avversari di qualità che come noi hanno meritato di esserci a Roseto. A dirigere le Eagles ci sarà quindi l'assistant coach Gerometta. Le sensazioni sono buone, sono di una squadra concentrata, di una squadra pronta alla partita e a questa manifestazione per raccogliere il risultato migliore possibile, ma pensando giorno per giorno, minuto dopo minuto. San Miniato è un gruppo consolidato che gioca un buon basket contraddistinto da tanta aggressività in difesa, così ha dipinto l'avversario di questo pomeriggio, Adrian Chiera. Dovremo pareggiare l'energia dei toscani. E la gara sarà trasmessa alle 22, questa sera su Telefriuli. Per quanto riguarda noi, sono in corso le operazioni per il cambio delle frequenze sulle quali ricevere Telefriuli e se non riuscite a vederci sul tasto 11 del telecomando, risintonizzate il televisore ed eventualmente il decoder. Le operazioni dovrebbero concludersi in mattinata. Per informazioni potete contattarci al numero 0432 57 35 39. Tra poco c'è a voi la linea, grazie per aver seguito il nostro telegiornale, arrivederci.